In questa notte del 29 agosto riuniamoci in preghiera per dedicare la nostra umile supplica alla Madonna delle Lacrime di Siracusa, che ha concesso numerosi miracoli a quanti l'abbiano invocata. La Madonna delle Lacrime di Siracusa è una devozione mariana che nasce da un evento prodigioso avvenuto nel 1953, quando una piccola immagine della Madonna, in gesso smaltato, appesa nella camera da letto di una coppia di sposi, Angelo e Antonina Lanusso, cominciò a lacrimare per 4 giorni, dal 29 agosto al 1 settembre. Antonina, in attesa del primo figlio, aveva una gravidanza difficile, con ricorrenti abbassamenti della vista. Verso le 3 di notte del 29 agosto, la vista scomparve del tutto, per poi tornare normale alle 8:30 del mattino, quando vide lacrime scendere sul viso di una Madonnina in gesso, regalata per il loro matrimonio. Le lacrime furono raccolte e analizzate e risultarono essere umane. Il fenomeno fu riconosciuto dalla Chiesa come autentico e diede origine a un grande culto verso la Madonnina delle Lacrime, che fu invocata come protettrice della città e dell'isola di Sicilia e dispensatrice di numerose grazie. Nel 94 fu inaugurata una grande basilica a forma di cono rovesciato, dove è custodita l'immagine miracolosa. Recita questa preghiera per 4 giorni consecutivi. La preghiera per ottenere un miracolo. Madonna delle Lacrime, tu che sei la regina della pace, donaci la serenità e la tranquillità del cuore. Tu che sei la stella del mare, guidaci nel mare della vita e proteggici dalle tempeste. Tu che sei la madre della speranza, donaci la forza di credere e di sperare anche nei momenti più difficili. Tu che sei la madre della misericordia, donaci il perdono dei nostri peccati e la grazia di perdonare chi ci ha offeso. Tu che sei la madre del dolore, donaci la pazienza e la fiducia nelle prove e nelle sofferenze. Tu che sei la madre del miracolo, donaci il segno della tua presenza e il dono della tua intercessione. Madonna delle Lacrime, tu che sei la madre di Dio e nostra madre, ascolta le nostre suppliche ed esaudisci le nostre richieste. Amen. Commosso dalla meraviglia dello spargimento delle tue lacrime, o misericordiosissima Vergine di Siracusa, vengo oggi a prostrarmi ai tuoi piedi e incoraggiato con una semplice fiducia per tutte le grazie che hai concesso, vengo a te, o Madre della Clemenza e della Pietà, per aprire il mio cuore, per unire le mie lacrime alle tue, lacrime di dolore per i miei peccati e lacrime di dolori che mi affliggono. Guardali, o cara Madre, dal volto benevolo e dagli occhi misericordiosi, e per l'amore che hai per Gesù, degnati di confortarmi e ascoltarmi. Per le tue sante lacrime innocenti, chiedi al tuo divin Figlio il perdono dei miei peccati, una fede viva e ardente e la grazia che ora vi chiedo. Oh Madre mia e speranza mia, nel tuo cuore immacolato e addolorato ho riposto tutta la mia fiducia. Cuore immacolato e addolorato di Maria, abbi compassione di me. Dal profondo della mia piccolezza alzo la mia voce a te, o Madre gentile. A te mi rivolgo, Madre piena di pietà, e imploro il balsamo confortante delle tue lacrime e delle tue grazie sul mio cuore, sopraffatto dal dolore, poiché tuo grido materno mi dà speranza
e sono sicuro che mi ascolterete. Accoglimi sotto il tuo manto, dolce madre. Cresca la mia speranza e, se conforme alla volontà divina, ottienimi anche, con le tue lacrime immacolate, la grazia che con tanta fede e viva speranza ti chiedo ora. Supplica alla Vergine delle Lacrime. Vergine delle Lacrime, salvaci. Con la luce che irradia la tua bontà, con la consolazione che scaturisce dal tuo cuore, con pace, tu che sei Regina della Pace. Con fiducia presentiamo il nostro appello. Eccoli i nostri dolori, confortaci, i nostri corpi, guariscili, i nostri cuori, perché tu li possa riempire di contrizione e carità. Ricorda, cuore addolorato e immacolato, che davanti alle tue sante lacrime Gesù non ti ha mai negato nulla. Degnatevi allora, Madre Santa, di unire le nostre lacrime alle tue, e che il tuo divin Figlio ci conceda la grazia che ti imploriamo così ardentemente. Madre amorevolissima, di lacrime e di misericordia, abbi pietà di noi. Preghiera alla Madonna delle Lacrime di Siracusa, di Giovanni Paolo II. O Madonna delle Lacrime, guarda con materna bontà al dolore del mondo, asciuga le lacrime dei sofferenti, dei dimenticati, dei disperati, delle vittime di ogni violenza. Ottieni a tutti lacrime di pentimento e di vita nuova, che aprano i cuori al dono rigenerante dell'amore di Dio. Ottieni a tutti lacrime di gioia, dopo aver visto la profonda tenerezza del tuo cuore. Amen.